lamiera superiore tolta. Si pensava fosse peggio, ma in realtà sì, c'è un po' di ruggine da togliere. Lo affogheremo nel convertiruggine e poi una zincata, però è ancora molto solido, ha mangiato poco. Questo qua è il pezzo, stesso spessore, 1 millimetro, e proveremo a replicarlo per sostituirlo e poi risaldarlo in sede.
Ciao.